Così si prezza Bella a tutti raga Bella a tutti ragazzi Kyle qui con voi Io sono Dolph e siamo tornati qui Sul PvP per chi non sappia le regole Vedi non so parlare Stiamo già evocando Un tizio Comunque per chi Non sa le regole Degli nostri PvP Vado a rivedersi il primo video Spieghiamo il tutto E niente siamo su Daxos 3 Non c'è niente da dire aspettiamo la gente Ah è stato evocato ho sentito Ecco lo spirito oscuro a zero Ah è lì Oggi si va di spadone a quanto pare Io mi sono stufato delle doppie lane O forse le reuserò E' AFK Vai approfittane Però è fortissimo Ah no ok Ok si è ripreso Si è ripreso Oh questo è ACAB Che infame Che infame Non devono esistere certe persone Ma tu Come ha rischiato Che nabbo Si però percepisco un po' di lag Quindi Ho un po' paura Vai vai Madonna Il super lag Aia Questa ti ha fatto male credo No No ha fatto male Ce l'ha qui Oddio Arriva Ma si deve curare Corri ricontro No non l'hai preso Non farlo curare E' morto Ciao ragazzi E' già 1 a 0 Già 1 a 0 Vabbè adesso faccio recuperare io gli avversari Dai Su un novetto Rieccoci Parte carica Oggi non sto in ansia Un attimo Un attimo Segno d'inchino Il mio volere For you Ma L'abbiamo già incontrato questo No Non mi pare Come si chiama Kimukei Kimukei Mamma mia Allora aspetta Parte con lo spagone Oh buona buona Questo è andato a segno Carica No non l'ho preso Il lag Un po' di lag Percepisce nell'aria No non mi ha preso Ha fatto solo la finta magari Non lo so Oddio questa l'ho schivata Questa l'ho schivata io Ma perché aspettano tutti Ok ok Esce il chestus? No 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 Basta il chestus Oh No caro mio Si l'ha uscito Escilo Maledetto Vieni qua No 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 Guerra tra spadoni Si Ciao bello Fino a quando mi fai il perry E' cambiata la DSL In questa casa Faffanculo No Sembrava Si sembrava andato a segno E invece un cazzo Io vorrei schiacciare l'R1 Ma ho paura che Per quanto laghi Lui possa approfittare di tutto ciò Ecco Capisci come Ma non lo prende Altri due colpi dovrebbe andare Eh ma anche io Anche io con altri due colpi Oh Ho preso Boom Ragazzi siamo a 2 a 0 Stiamo a fare le super combo oggi A casa Le super combo Siamo al terzo combattimento Ragazzi voglio il perfect Oggi voglio il perfect Casual scrub Con noi Ma perché Aspetta Iorellino Ok Aia aia Madonna Oh no No non ci credo E' molto lenta come arma Si è una spada di coro Potrebbe andare al nostro favore Aia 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 Ci sta Rando No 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 Che cosa potete farvi Si Dai Come fa a non prenderlo Ah buona Almeno uno Si però il lag E' reale Non è fia Vai ora No Oddio Prendo le anime Come si accasca Come mi ha preso Oh No Ma cosa Oh è arrivato fino a tu il colpo E' impossibile da recuperare Però ne speriamo indolto Brava Fallo rimanere convinto Se non ci fossi il lag Sarebbe tutto molto più semplice Però No Fuck you Eh vabbè Per una volta Che stavamo in pantani Io non riesco a gestire Facci il vento il lag Ok Va Dai raga Dai Questo è il terzo o quarto combattimento Quarto No Cavaliere folle Rispetto Nella Roma Bello Viola Viola Come piace a noi Ha la spada oscura Pure lui Ah no Ha cambiato arte Oh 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 Una spada bastarda No Una spada lunga Ma dai No Che cazzo Buonissima No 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 Dai devo rischiare Se no Bastardo Lo sapevo Kyle può farcela Eccolo No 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 Adesso sale l'ansia Trollata suprema Raga Oggi Kyle Super fotta Se vediamo Ve haro il culo Ve haro il culo Dai raga Io sto ancora in fotta Per la vittoria Torna Dolph Con il suo spazio Deve recuperare Perché Ultimamente Facci leca Deve recuperare La sua sconfitta Dove è il mio fantasma Eccolo Muoviti Venga qui Presentati Dolph Bonolis Faccio un urlo Che infame Salve a lei Combattiamo Oh Calmi Però l'hai preso Però l'hai preso L'hai preso Ho fatto parecchio Ma vale Non ha un'armatura Dei gente Ma tu Come non l'ho preso Ma tu Merda Merda Ok ok Buona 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 Ora Ok no no Lo sei fatto bene Buonissima Ora Vai E dai E dai E raga E dai Oggi sto pvp Sto uscendo proprio Mi è piaciuta Al bacio Al bacio In bocca Perugina Dai Torna Kyle In azione Si avvicina Bene raga In Kino Ma siamo troppo vicini Scendiamo Ok Si incomincia Questa è un guerriero Quello special Ho deciso di mettere Le doppie lame Per magari fare Lo special guest Dell'ultima Battaglia Se solo è l'ultima Perché potrei fare La figura del zampo Esattamente Con l'ansia Di cadere giù Ma cosa Calmi A due mani No a due mani Non riuscirebbe mai A prendermi Magari Le para La scuola E' bello Vediante Però eh Oh Ma non si è fatto niente Niente Non vuole attaccare Ci siamo noi Oh le Non attacca Oh Calmi Calmi Oh No Ma cosa Per dare un attacco A segno Niente Le para La vedo dura Il suo scudo Fa faville La vedo dura Agia Niente No Quanto è di lui Di mettere L'attacco in corsa Di pressare Calmi No Troppo forte Oh Oh che culo Magonda Un HP Un HP Oh la frusta Bastardo NAB Solo NAB Si chiama Fulvizia A sto punto Mettiamoci noi Le cazzate Ragazzi Siamo ancora Al quinto combattimento Contro Bipo Swag Bipo Swag Ci rendiamo conto Del Bipo Swag Abbiamo con noi Bipo Swag Però questo Potrebbe essere La nostra Ultima vittima Perché io ho fatto La figura Del NAB Venga Venga Pretendendo Perché non avevo sconfitte Magari se usavo Lo spadone Quello lo potevo uccidere Oh Oh Attenzione Adolfo va preciso Non ha Timore di nessuno No Aia Ok ok Buona Mamma mia Stai in super fotta Devo pressare Basta Oh Attenzione L'ho pressa Lì da ansia In corpo Vai di L1 Oh Come Ma Sì Ma Lo spadone va dimostrato Un po' Né Il Bipo Oh Oh Non è morto Mamma mia raga Però come ultima battaglia è stata bella Non avrò ancora l'onore Di avere Questa valedetta vittoria finale Comunque se volete Scriveteci nei commenti Che arma usare oltre le ceste O le ceste di Clash Royale E ovviamente iscrivetevi Lasciatevi like Bella raga Alla prossima No cazzo Ma percepisci il trauma Aspetta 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 L'ho salvato L'ho salvato Sì